Salvami, oh Dio, salvami, Signore, salvami, perché l'acqua mi giunge alla gola. Affondo nel fango e non ho sostegno. Sono caduto in acque profonde e l'onda mi travolge. Sono sfinito dal gridare, riarse sono le mie fauci. I miei occhi si consumano nell'attesa del mio Dio, il mio Signore, il mio Salvatore e Redentore. Più numerosi dei capelli del mio capo sono coloro che mi odiano senza ragione, senza motivo, senza motivo. Sono potenti i nemici che mi calunniano. Quanto non ho rubato io, lo dovrei restituire? Dio, tu conosci la mia stoltezza e le mie colpe non ti sono nascoste. Chi spera in te, Signore, a causa mia non sia confuso. No, Signore, mai, mai, Signore, Dio degli eserciti. Per me, Signore, non si vergogni chi ti cerca, Dio, Dio di Israele. Per te, io, Signore, sopporto l'insulto, la vergogna mi copre la faccia. Sono un estraneo per i miei fratelli, un forestiero per i figli di mia madre, poiché mi divora lo zelo per la tua casa. Ricadono su di me gli oltraggi di chi ti insulta. Mi sono allora estenuato nel digiuno, ho provato, ma è stata per me un'infamia. Ho indossato come vestito un sacco e sono divenuto il loro scherno. Parlavano di me quanti sedevano alla porta e gli ubriachi mi dileggiavano. Ma io, Signore, innalzo a te la mia preghiera. Signore, nel tempo della benevolenza, per la grandezza della tua bontà, Signore, per la fedeltà della tua salvezza, Dio, rispondimi, rispondimi, ora, Signore, ora. Salvami dal fango, Signore, che io non affondi. Liberami dai miei nemici e dalle acque profonde. Non mi sommergano i flutti delle acque e il vortice. No, no, Signore, il vortice non mi travolga. L'abisso non chiuda su di me la sua bocca. Rispondimi, Signore, perché benefica è la tua grazia, Signore. Volgiti a me nella tua grande tenerezza. Non nascondere il volto al tuo servo. Sono in pericolo, presto, rispondimi. Rispondimi, Signore. Avvicinati a me, riscattami, salvami dai miei nemici. Tu conosci, Signore, tu conosci la mia infamia, la mia vergogna e il mio disonore, e davanti a te sono tutti i miei nemici. L'insulto ha spezzato il mio cuore e vengo meno. Ho atteso compassione da costoro, ma invano. Consolatori, ma non ne ho trovati, non ne ho trovati. Hanno messo nel mio cibo veleno e quando avevo sete mi hanno dato aceto. La loro tavola sia per essi un laccio, una insidia ai loro banchetti. Si offuschino i loro occhi e non vedano, sfibra per sempre i loro fianchi. Riversa su di loro il tuo sdegno, li raggiunga la tua ira ardente, la loro casa sia desolata e senza abitanti la loro tenda, perché hanno inseguito colui che tu avevi già percosso, hanno aggiunto dolori a chi tu avevi già ferito. Signore, imputa loro colpa su colpa, non ottengano la tua giustizia. Siano cancellati dal libro dei viventi e tra i giusti non siano iscritti.
Io sono infelice e sofferente, Signore. La tua salvezza, Dio, mi ponga al sicuro. Signore, la tua salvezza mi ponga al sicuro. Allora, Signore, loderò il nome di Dio con il canto. Lo esalterò con azioni di grazie, che il Signore gradirà più dei tori, più dei gioventi, con corna ed unghie. Vedano gli umili e si rallegrino, si ravvivi il cuore di chi cerca Dio, perché il Signore ascolta i poveri e non disprezza i suoi che sono prigionieri. Signore, a te acclamino i cieli e la terra, i cieli e la terra che tu hai fatto, Signore, i mari, Signore, e tutto quello che in essi si muove. Perché Dio salverà la mia vita, ricostruirà la mia vita, Signore. Il Signore ricostruirà la mia vita. E tutti coloro che ti amano abiteranno su questa terra e ne avranno il possesso, e la stirpe dei tuoi servi ne sarà erede. Chi ama il tuo nome vi porrà a dimora. Rispondimi, Signore, nella tua grande tenerezza, perché solo in te confido.